where's my mommy? Mommy, I don't see anything. It's black. Ma it's chi black. È? This is, when nothing opens here. Where's my mommy? They told me, your mommy's here. Where's my mommy? Prendi il mondo così. Va bene, questo era Boncompagni quando cantava e si chiamava Paolo. Io sono sei? Tuo figlio segreto. Mio figlio. Direttore of the Nut ha voluto fare questo scoop e mi ha fatto venire da Los Angeles, da Hollywood. Perché io abito a Hollywood, perché noi così si dice là. Siediti, del Nut sarebbe del noce, adesso of l'ho capito. Of the Nut, sì. Ma sai che sembri proprio Gianni Boncompagni vestito bene? No, tu. Allora. Dunque, tu sei tu figlio non mio. Sai niente, ti dico la tua storia o la mia storia. My name is Johnny Sinatra. Quando tu sei andata a Hollywood, perché ha fatto il film con Sinatra, quello là, The Phone Ryan, Phone Ryan Express. È stata scritturata a Hollywood per fare film, eccetera. Sinatra, lui voleva da lei la sua fiducia, voleva che lei gli dasse la fiducia. E lei non gliel'ha mai data. La fiducia, perché non ti fidavi. Lei mi ha fatto la corte, una corte spaventosa. Ma scusa, no. Te quanti anni hai? Non lascia perdere, non parlare di anni, fammi parlare della tua storia. Sinatra era pazzo di te, innamorato folle. Madonna, pazzo, santa, come non smettila. Allora voleva a tutti i costi. Lui beveva qualche whisky, lui Sinatra. Poi, a un certo punto, in una villa a Hollywood, ti ha fatto bere un bicchierone di whisky, tu a ti me. Sei addormentata e sul letto lui ha fatto fic fic. No, ve lo dico che io ho saputo questa espressione infantile, ma mi ha detto lui, e quindi sei rimasta, insomma, aspettavi e me. Aspettavi me. Ma tu sei pazzo, no, la pancia così, non purtroppo si vedeva, non l'ho mai vista. Sono nato settimino, non si vedeva. Poi a un certo punto, cioè, quando avevi un po' figlio... di mal di pancia, lui ti ha dato un goccio di whisky ancora, ti hanno portato in una clinica e sono nato io, Johnny Sinatra. Sono tuo figlio! Cioè tu praticamente, io ti ho fatto ubriaca. No, ubriaca è esagerato. Eri un po' sbevucchiata perché tu la fiducia non gliela davi, non c'era niente da fare. Lui voleva questa fiducia, tu non gliel'hai data. Ascoltami. Oh, l'ho già detto tre tu volte. Tu sei così abbronzato che al massimo puoi essere figlio di Lola Falana. No, sì, io Lola Falana, sicuro, guarda. No. No, io no. Non ho mai avuto bambini. Purtroppo. E allora io sono cantante. Allora mi ha detto uno, mio zio Dean Martin, mio zio, e Sammy Davis Jr., insomma sì. Tutti questi qua. Mi ha detto vai in Italia, canti, perché io canto, sono cantante. Sono figlio di Sinatra. E allora tu canti, sei anche cantante tu. Ho sentito prima, hai cantato una canzonaccia di uno che non so di chi sia. No, prima di vabbè, tutto non è una canzonaccia. No, insomma, di un autore proprio da quattro soldi, uno nome non conosco, un nome lungo, non quattro soldi. Boncompagni. Ma mi pare così, una cosa così. No, ecco. Quindi tu canti, io ti canto, papà canta, quindi. E vuoi vedere una mia vecchia foto di famiglia? Sì. Te la faccio vedere. Io non ci credo. Così che vedi, tu sia vedi, mio figlio. Guarda. Fammi la foto vedere. Di famiglia, ma ti faccio vedere. Fammi si vedere. Arriva e l'ho data a uno che mi ha detto: ecco qua, eccoli qua, vedi, tu ma sei quella, quella di sinistra. Io sono di sinistra. Quello è un tuo amico e quello ma sono. Ma quello è Sergio Iapino e a destra sei tu. No, beh, insomma, lascia perdere, guarda, io voglio cantare. Voglio farti sentire come canto. Posso? Guarda, io non conto nulla per ciò che riguarda la carriera di un cantante, perché non faccio Sanremo o le gare dei cantanti. Se te vuoi, canta, ma... Venga con me. Io voglio cantare un pezzo di papà, The Lady in the Tramp. Va bene. Va bene? Ascolta. Sentiamo come canta questo qua. Lo dobbiamo fare per trampare. She gets too hungry for dinner late. She loves the theater. Oh yeah. But doesn't come late. She'd never bother
with people she hate. That's why the lady is a tramp. She gets too hungry for dinner at eight. She loves the theater but doesn't come late. She'd never bother with people she hates. That's why the lady is a tramp. She loves the free, fresh wind in her hair. Laugh without care. She's broke, but it's dope. Hate California. It's cold and in damp. That's why the lady. Sembra, no? Oddio! Mi sembra come sono andato. Bene. Devo dire la verità che lei è andato bene. Meno male. Però... Grazie, è stato un piacere rivedere la mia mami che non era meglio. È uguale. Ma sei quanti uguale. Anni ha lei? Io guarda, non lo, meglio che non lo dica. Perché come faccio? Perché se no tu mi mamma, becchi mia molto, mamma, certo. Siamo zitti, lasciamo bene. Va bene, allora adesso sì, dimmi, io dimmi. L'accompagno nel parterre. Ah, aspetti sì. Un attimo qua, sì, vicino devo a me. Parterre, devo andare a prendere il microfono. Ragazzi, calma, c'è grande euforia per la finale. Dimmi, ah, sì, vieni, sì, sì. Ti ma che finale di che? Di una corsa di cavalli? Non posso, sì, corsa. Corsa di cavalli. Non posso raccontarti tutto. Il tuo posto non c'è più, vedi? Tu non puoi stare. Ah, è andata via questa no, ragazza. No, ma io devo cambiarmi, devo cambiare. Allora, no, siediti lì per adesso, perché sei stato... È stato un piacere. Sì. Ok, ciao figlio. Ciao mamma. Ciao, ciao.